Divagazioni d'amore. Amor che nullo amato amar perdona. Ne afferrò il significato anche il penelopico Ulisse durante il suo soggiorno nella terra dei Feaci, quando incontrò Nausicaa dalle bianche braccia, colpita d'amore come Giulietta da Romeo, e lui da lei e Dante da Beatrice. Quando per la prima volta lesse quella frase, Agatha Christie perse subito l'ispirazione per un romanzo giallo d'avventure. Ah, l'amore, sospirò. Tu cuoque, balbettò Cesare condottiero ferito nel petto, il cui amore per la gloria suscitò l'ira del geloso Pompeo Abruto. Amato d'amore filiale, bella cosa l'amore. Capita quando meno te l'aspetti. Tu parli e lui non è presente. Scherzi e lui non c'è. Quando c'è non lo vedi. Se lo vedi lui ti sfugge. Se lo acchiappi è ritroso, scontroso, appiccicoso e gioioso. Non è mai noioso. Lo baci e lo abbracci. Lo fai tuo e ti riscaldi a 30 gradi se sei freddo, a 60 se tiepido, a 120 se infuocato. E lui è lì, lui, Eros lungi, saettante, così sospirato dalla lesbica Saffo, così desiderato dal mesto Catullo e dal malinconico Giacomo. Riprovato da nessuno. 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 Quando Polifemo Monocolo, sacro figlio del dio marino, si arrabbiò con Laersiade, ebbe la forza di gettare la prima pietra, mentre altri credenti e cristiani ben si guardano dal farlo e dicono di amare il Salvatore. Tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò l'amore del mondo. E tutti ci credettero, e Deucalione e Pirra dettero l'esempio mostrandosi l'un l'altro tanto affezionati che gli dèi ebbero compassione di loro. Pensa tu, Eracle e Deianira. Lei, per conquistare l'amore di lui, gli regalò la tunica di Nesso. Lui la indossò e morì di fuoco ardente. Amore, amore, amore. E dicono gli amanti che amano quando non amano amare, e così le loro mogli li tradiscono con i drudi di turno. Socrate disse che l'amore corrompe, Aristotele che purifica, il più importante dei cai, che bello, e basta. Eros osserva dall'alto di una rupe l'amore degli uomini per le donne. Esisteva un tempo in cui c'era l'amore del gatto per il cane, del coccodrillo per l'elefante. Si dice, infatti, lo riporta Titus et Tatus et Tutus nell'opera De experimentis tentatis, che l'elefante sia il risultato di un incrocio tra un coccodrillo e uno stambecco cornuto, nipote di un dinosauro gigante. Si chiedono perché l'elefante barrisce. Lo fa per il coccodrillo, suo antico amore, e così incattivisce Gea Pammeteria, la madre terra, che vorrebbe vedere ristabilito l'ordine naturale. Gatto con gatto, cane con cane, fringuello con fringuello.
o con Fringuella. Non saprei. Gli amorini sorrisero compiaciuti della grande idea dell'amore regolare. E gli uccelli non si accoppiarono più come fanno i cammelli. È strano. Pensare ai cammelli fa impressione. E come si accoppiano con tutta quell'acqua? Potrebbero partorire tante medusine pungenti ed elettriche. Ma non ci pensiamo. Meglio l'amor divino che quello umano. Abitua ad amare col cuore. E dire che invece senza senno si rischia il raffreddore. E tanto rischiarono Tristano ed Isotta a confidarsi passioni amorose sotto il cielo stellato. Un amore bello è anche quello che amò Foscolo, Niccolò, Ugo, la tomba, un po' fredda ma eterna. È interessante vedere come si manifesta l'amore. La donna langoreggia, l'uomo boccheggia. Il topo squittisce, squittisce già, il termine sembra proprio squittire, ma è sbagliato dire che il topo squittisce quando ama. Quando squittisce, squittama la topa che gli passa davanti della strada fognata, la migliore, la più tenebrosa e la meno calcata. Luogo ideale dunque per amare, lontano dai sguardi indiscreti. Ben si guardino le eteree a due gambe dall'attirare i passanti, che se viene l'isistrata quella del movimento della liberazione della donna, le manda tutte al confine. Ciò che la donna non sopporta è il tradimento. Era rimproverò Giove, padre degli dèi, perché amò Leda, che non era un cigno, facendo il cigno. Cose turche. Chissà come amano i turchi. Forse alla turca. Come i cessi. Che olezzi amorosi. Meglio l'amore medievale, più spirituale e fondamentale. Quello carnale, ebbe a dire Machiavelli che di politica se ne intendeva, è poco duraturo. Ma più saggio chi scrisse, amate, amate, amate. Ma non dimenticate, le ore d'amore non buttate, perché quelle acquistate sono guadagnate. Sono le divagazioni d'amore, Franco se lo ricorderà, che scrissi nello spettacolo da lui creato, Parliamo d'amore, qualche anno fa, e fu uno spettacolo veramente ben riuscito.